L'ottava, la mia preferita. Dedicata a Rudolf Kassner. La creatura, quali siano gli occhi suoi, vede l'aperto. Soltanto gli occhi nostri sono come rigirati, posti tutto intorno ad essa, trappole ad accerchiare la sua libera uscita. Quello che c'è di fuori lo sappiamo soltanto dal viso animale, perché noi, un tenero bambino, già lo si volge, lo si costringe a riguardare indietro e vedere figurazioni soltanto e non l'aperto che è sì profondo nel volto delle bestie, libero da morte. Questa la vediamo noi soli. Il libero animale ha sempre il suo tramonto dietro a sé e dinanzi a Dio. E quando va, va in eterno come vanno le fonti. Noi non abbiamo mai dinanzi a noi, neanche per un giorno, lo spazio puro dove sbocciano i fiori a non finire. Sempre c'è mondo e mai quel nessun dove senza negazioni, puro, non sorvegliato, che si respira, si sa infinito e non si brama. Uno da bimbo ci si perde in silenzio e ne è scosso. O un altro muore e lo diventa. Perché quando è vicina, la morte non si vede e guardiamo fissi fuori, forse col grande sguardo degli animali. Gli amanti, se non ci fosse l'altro che preclude la vista, a quello spazio puro sono vicini e stupiscono. Ma per svista è stato aperto loro dietro l'altro, ma oltre l'altro. Nessuno può andare. Ed ecco a tutte e due tornare mondo. Sempre rivolti al creato, in essi vediamo soltanto il rispecchio del libero da noi stessi oscurato. O che una bestia muta alzi gli occhi e guardi tranquilla attraverso di noi. Ecco quel che si chiama destino, essere dirimpetto e null'altro, e sempre dirimpetto. Se ci fosse coscienza della nostra specie, nel sicuro animale che pur per altra via ci viene incontro, lui ci rigirerebbe col suo andare. Ma per lui l'essere suo è infinito. È sciolto e senza sguardo sul suo proprio stato, puro come il suo sguardo sull'aperto. E dove noi vediamo futuro, lui vede invece il tutto. E in quel tutto se stesso è salvo, sempre. Eppure, nel vigile, caldo animale, c'è il peso e l'ansia di una gran tristezza, perché anche adesso sempre aderisce quel che spesso schiaccia noi, la rimembranza, come se già una volta ciò verso cui tendiamo fosse stato più vicino, più fido, e quell'accosto tanto, tanto tenero. Qui tutto è distanza e là era respiro. Dopo la prima patria, questa seconda gli è ibrida e ventosa. Oh, beatitudine della creatura piccola
che resta sempre nel grembo che la portò. Oh, felicità del moscerino che saltella al contro dentro, persin quando va a nozze, perché grembo è tutto. E guarda, la mezza sicurezza dell'uccello che per via della sua origine s'appressa poco tutte e due le cose, come se fosse un'anima di Etruschi, uscita fuori da un morto che chiuso in uno spazio aveva però la sua figura in riposo per coperchio. E come è sgomento uno che ha da volare e viene da un grembo, come terrorizzato di se stesso passa per l'aria indeciso, va come va un'incrinatura lungo un vaso. Così la traccia del pipistrello fende la porcellana della sera. E noi, spettatori sempre, in ogni dove, sempre rivolti al tutto e mai all'aperto, riempircene a spagliare. Lo ordiniamo e frana. Lo riordiniamo e franiamo anche noi. Ma chi ci ha rigirati così che qualsia quel che facciamo è sempre come fossimo nell'atto di partire? Come colui che sull'ultimo colle, che gli prospetta per una volta ancora tutta la sua valle, si volta, si ferma, indugia. Così viviamo. Per dir sempre addio.